Allora procediamo con la lettura di una poesia della Dinuccia Ginesu, che ho l'onore di dire che è stata mia zia, una poesia per la quale fu premiata a Parigi nella 101ª edizione dei Jocs Floreals della lingua catalana. E fu premiata, ma purtroppo non poté ritirare il premio in quanto stava già male e quindi fu incaricato da lei, il generale Cataldi. La poesia si intitola L'Aligua, ve la leggerò prima in dialetto algherese e poi in italiano. Una patita vena gli estra vanin del monte alla roca nua, e a sota del sol gli umera de curo viva. Al fil d'elba che antoppa murrungia cosa ste aigua, agli occhi sa ferma un poc, cotas la selva sbagna, curri, brinca, rurora da basciant. Sarà posa ragora del monte a scumosa i branca. Una val velta e quieta la vena corri, e al riu la mescra netta netta. Sarà stora la terra, s'alza mes fresca l'elba. Sa di sé sa nuveglia, ui entri su una ioro che l'umasoni in giro avvisa finge al riu. Gli estra s'ancurri l'algua, in oratona andreva. Riflettesci neuras tristas de un sel che crear no es. Las matas mes patitas de un mon che ben cunesci l'un rugio del riu. I lussureti del Zabras contra il vento. Asci san fuggiran los dias della nostra vira. Non ton andrera l'utens, san carra lo gran rio la frena de mis ombras. Son gloria, son tristura, los odios, las vendettas, anguri e ramoni. La sbocca una marina, lo rio della nostra vira. La versione in italiano. L'acqua. Una piccola vena svelta scendendo dal monte penetra la roccia nuda e sotto il sole risplende vividamente. Al filo d'erba che incontra mormora cose d'acqua. In nessun luogo si ferma, bagna tutte le erbe, corre, salta, rotola nella discesa. Si riposa la falda del monte spumosa e bianca. Una valle verde tranquilla accoglie la vena e il fiume la unisce pulita. Si ristora la terra, si erge l'erba, più fresca. Si dissetta la pecora muovendo il campano che richiama fino al fiume il gregge sparso. L'acqua corre, svelta e non torna indietro. Riflette nubi tristi di un cielo che non è sereno, i cespugli più piccoli di un mondo che conosce il brontolio del fiume e il fischio degli alberi al vento. Così fuggiranno i giorni della nostra vita. Non torna indietro il tempo, porta con sé il grande fiume, la piena delle ombre, son gioie, son dolori, gli odi, le vendette, inghiottisce e conserva. Poi sbocca in un grande mare il fiume della nostra vita.